Allora, vediamo un po'. Facciamo un piccolo esercizio di traduzione di questo cartello. No parking sarebbe divieto di parcheggio. Adesso proviamo a fare tre traduzioni diverse di violators will be ticketed and cheerfully bitten to a pulp. Thank you. Traduzione 1. I contraventori saranno multati e allegramente ridotti in poltiglia. Grazie. Traduzione 2. I trasgressori saranno multati e gliele saranno date di santa ragione. Grazie. Traduzione 3. I contraventori saranno multati e gioiosamente concetti per le feste. Grazie.